Assemblea straordinaria di Confagricoltura qui a Padova. Abbiamo sentito ai nostri microfoni il presidente nazionale Massimiliano Giansanti, il vicepresidente Giordano Emo Capodilista e il presidente regionale Lodovico Giustiniani. Presidente Giansanti, un momento difficile, qual è la posizione di Confagricoltura? La posizione di Confagricoltura è la posizione degli agricoltori. Io sono un agricoltore come tutti gli agricoltori che in questo momento, chi lavorando in campagna, chi manifestando nelle piazze, viviamo tutti lo stesso disagio. Da una parte dispiace che ci si accorga oggi quanto sia importante l'agricoltura in Europa. Proprio ieri, mandando una lettera alla Presidente Meloni, ho detto alla Presidente che in questi anni in Europa certamente non abbiamo avuto amici. Parlare di nemici non mi piace, però certamente non abbiamo avuto amici. Anziché investire sugli agricoltori che tutti i giorni portano cibo sulle tavole dei cittadini italiani, europei e del mondo, ci hanno chiesto di non produrre, ci hanno chiesto di sostanzialmente competere con chi oggi ha mezzi e strumenti superiori ai nostri, mettendo in difficoltà un settore fondamentale dell'economia del Paese, perché poi l'agricoltura comunque, al di là di essere un'attività economica, è anche territorio, è manutenzione del territorio, è ambiente, è tutela della natura. Ecco, io credo che il disagio soprattutto sia quello di aver umiliato il ruolo degli agricoltori. In crisi il ruolo della rappresentatività delle istituzioni come Confagricoltura? Io credo che il mio ruolo, il ruolo dei presidenti regionali e il ruolo dei presidenti provinciali sia quello di ascoltare e trovare le soluzioni per gli agricoltori. Le associazioni a questo servono, le associazioni non saranno mai in crisi, le associazioni devono vivere di ascolto, devono confrontarsi. Io sono qui proprio appunto per confrontarmi con gli agricoltori. Guai se ci si chiude nei palazzi a Roma e si pensa di poter governare la politica senza una connessione con gli agricoltori. Quindi è fondamentale il ruolo delle associazioni proprio per portare alle istituzioni quello che sono oggi le necessità degli agricoltori. Lodovico Giustiniani, presidente Confagricoltura Veneto, è reduce da un confronto con anche degli associati, immagino, tra questi agricoltori che protestano. Qual è la sua opinione? Quello che ho detto anche a loro, che il momento è difficile per tutti e sicuramente noi non siamo al di là della barricata. Io sono presidente di un'associazione ma sono un agricoltore come loro. Quello che la situazione è oggettiva, una situazione difficile, usciamo da un periodo di pandemia, usciamo da un periodo di... Oltre alla pandemia è scoppiata la guerra, dopo la guerra abbiamo avuto problemi di approvvigionamenti, i costi energetici si sono alzati, abbiamo avuto problemi di inflazione, costo del denaro, per cui direi quasi la tempesta perfetta se poi lo mettiamo su quello che è stato tutto quello che è anche la nuova politica agricola comunitaria. Per cui direi che tutte queste cose su una situazione già difficile di mercato, e oggi il problema è la difficoltà di mercato, cioè oggi è il problema delle aziende agricole, dell'agricoltura europea ma italiana, e che non stanno più facendo reddito. Questo è il vero problema. Oggi le aziende agricole non stanno facendo più reddito. Per cui quello che ci hanno detto è che sono in difficoltà, come moltissimi, c'erano anche i nostri soci e quant'altro, e l'aspettativa che c'è verso i sindacati di essere più incisivi con una politica che vada nella direzione di garantire un reddito, costo minimo di produzione, per cui una redditività, regole uguali per tutti, cioè se noi coltiviamo in Europa e in Italia con determinate condizioni, anche la merce che entra deve avere quelle determinate condizioni, perché se no rischiamo sempre di più di non essere competitivi. Quello che ritengo, che penso che oggi dobbiamo fare un attimo una riflessione seria, e le misure che vengono messe anche in atto oggi dal governo che sta pensando la Comunità Europea sono forse dei palliativi. Oggi serve una strategia a medio e lungo periodo, bisogna pensare a un'agricoltura dei prossimi 5-10 anni, perché se no rischiamo che queste manifestazioni, questa esasperazione del clima, che è vero c'è. Ecco, per me è stato comunque importante, come mi dispiace che oggi questa manifestazione sia in contemporanea con quella di Confagricoltura che avevamo convocato oggi, ma sicuramente le difficoltà sono le difficoltà di tutti. Giordano Emo Capodilista, vicepresidente nazionale di Confagricoltura, un'assemblea per ribadire che cosa? Beh, è un'assemblea soprattutto per stare vicino ai nostri associati, un'assemblea straordinaria che ha voluto la federazione regionale, verrà il presidente Giansanti,
sono centinaia di associati e secondo noi è giusto in un momento del genere in cui ci sono queste proteste, in cui comunque il mondo agricolo è in subbuglio, spiegare le ragioni, quello che stiamo facendo e quello che vorremmo fare per il futuro per migliorare la situazione. Qualcuno dice c'è una crisi di rappresentatività nel mondo agricolo, lei cosa risponde a queste osservazioni? Ma oddio, qua non mi pare. Noi ci siamo, sono venuti i nostri soci, sicuramente c'è un malcontento che va assolutamente studiato, va capito e compreso e cercare di trovare degli spunti. Io devo dire, se parliamo per esempio della normativa sui fitofarmaci, sulla riduzione del 50% nel 2030, devo dire che il Parlamento europeo aveva già votato contro e su questo c'è stato un grande lavoro di Confagricoltura per ottenere il fatto che gli europarlamentari capissero che questo Green Deal, che invece è un Green Dream, non fosse applicabile senza avere una chiara politica di impatto su cosa poteva succedere sulle nostre produzioni. La politica agricola comunitaria era nata a sostegno delle imprese agricole per far sì che potessero produrre gli alimenti per i cittadini e quindi la security. Siamo in un momento di guerre, in un momento dopo una pandemia, il canale di Suez è bloccato, la produttività certamente sostenibile e in Europa e in Italia siamo i più controllati al mondo da un punto di vista sanitario sulle nostre produzioni è determinante, così come la sostenibilità economica.